Scappa, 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 compare al bar. Il grissino tenta, tenta, tentatore. Scappa, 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 compare al bar. Il grissino che seduce la tua fame. O grissino seduce la famma mi. La famma mi. La famma nonna. Grissini pane alba. Una volta c'era il pane. No, il pane sta ancora oggi, perché o grissino tu mangi sempre tu e nonna te. Perché mi che ne sacci, no? Che a casa bella e buona si cucina i spaghetti con la pomarola, no? Allora voglio sapere, no? Tu a roppa, quando ti mangi tu spaghetti con la pomarola, ma a roppa come te la fai scappare? O grissino te la fai? Te la fai scappare tu grissino? Mia. Mi immagino sta scena che bella e buona, dicevo, passa un po' di pane, ma ci fai scappare. No, oggi cattati i grissini oggi. Già, e veramente pigli i grissini e metto a culo. Lo sapevi che l'isola di Manhattan è lunga più di 20 chilometri? No, Beh, ora che lo sai, scoprila in taxi. in taxi, 20 km, e chi mu pavo tu? In puro stile newyorkese. Ma qua pure lo stile newyorkese, in pure lo stile napolitano la faccio a però, frate. Chi viaggia fa colpo. Ma chi lo colpo non viene a me, quando vengo da Sametro, frate, chissà, ma tu, che stai dicendo? Ma lasciami stare, ma piglio pummando, frate, ma che capi? Viaggia a modo tuo. E viaggia a modo mio, che caccia fai a modo tu, e che tengo i soldi tuoi. Ma sempre pigliati i pummani senza biglietto, ma sempre camminate che proprio al massimo che la penna per scrivere l'orario del biglietto, ma non più, da sì, ma fa l'isola di Manhattan, ma inizia poco a me. Se c'è fango, Stanno i work. c'è Pietro. Ah, scusi, pensavo stiano i work. Se c'è Pietro, C'è fango? c'è squadra. Scusi, tu permetti, se c'è fango c'è Pietro. Ma quindi se c'è Pietro c'è fango. Perché c'è da sta squadra? Lo trovo o no? Se c'è squadra, C'è Pietro. c'è fuoco. Ma come tu bombe venuti e dici se c'è Pietro c'è squadra? Ma se c'è squadra, io c'è Pietro e tu c'è fuoco. Senza mano allora. Se c'è fuoco, E se c'è fuoco chiamate i pompieri perché mi stai appicciando la cervella. Tu Pietro, i work, la squadra, o fuoco. Non si fa così. Se uno dice se c'è Pietro c'è squadra, io dico se c'è squadra c'è Pietro, tu dici no, c'è fuoco. E non ci troviamo più. c'è Budiaia. Te sto bordello per 4 pacche di ustelle, poi ci cai mancazzi. E nemmeno 50 euro siete che si faceva 5 euro per ora, accattava 50 salsicce, ma che dico 50 salsicce? Accattava mezza macelleria per presentare che ustelle, e chi la fa pure la faccia come se stesse mangiando la salsiccia con friarella, si sta mangiando le ustelle i lucentesi, mia. E se c'è aia, c'è gioia. Se c'è aia c'è gioia, ma chi lo se c'è aia c'è stanno una frangata però chiuso con ma buia. Di meno con 5 euro però non si accattavano le work. Si chiama tutta la famiglia Peppa Pig. Ogni volta che disinfetto frutta e verdura, gioco una partita importante contro germi e batteri. Quella della protezione di Chiamo. Come? Chiamo. Chiamo. Cioè tu hai chiamato a figlia di Chiamo. Uso Amuchina perché disinfetta eliminando germi e batteri. Ma tu hai germi e batteri ti da cervello. Ma come fai a chiamare una figlia di Chiamo? Lasciandomi tranquilla. Ah, tu stai tranquillo. Cioè tu hai chiamato una figlia tua con un nome che non si è mai sentito e stai pure tranquillo. Ma si scema? Da sempre. Ah, vabbè, allora. E per la mia casa, Amuchina Superfici Spray. Scioglie a fondo anche il grasso bruciato. Oh, grazie bruciata. Che l'è ruggine? Hai tanta polutone, la mucchina a destra e a sinistra, la metti pure in insalata e poi tieni che il fornello che pare che c'hanno la coppa di palumba. Ma posso grasso bruciato come c'ho bolo che la spugnetta che con lato giallo. Ma come si può fare? Nemmeno pure i sacci che tu leggi la lato lato che è più crisp. Ma che poi piglia una retina, ma non è là. A paratina, là c'ho proprio, mi credi, c'ho proprio una stecchetta per là che la scazzi vicino a quel fornello. Tu te ne vieni con la lato giallo della spugnetta, ah. C'è Amuchina con te. Ma ti tagliavassi in faccia la mucchina.